3, 2, 1 Ciao rattoni, tre sono? Sì, sono vivi! Che rattoni! Ciao rattoni! Devi ci dire il nome adesso Via via, tira via il bastone Vieni, prenderò freddo Laura Ecco, questo poi chiudelo vai Guarda che c'è la bambina Guarda che migratta, guarda che sta fa questa Taratona Vieni che si puliscono Dov'anni mangiano i bastoni? Oh, che tenero piccolino Che bevi musettoni Tutti bianchi sono Tutti a tre, guarda che c'hanno già il pelo Ma sono quattro Ah no, tre sono, è che uno è più grosso Ciao, rattoni! Non è uguale a Banni Ehi, rattoni! Sono un po' di anti e una c'è un po' di guanti Ciao! Qui questa è bella Ciao! Si rossicano tra di loro Non c'è i guanti Cosa fanno? Si puliscono Vanno fuori, adorano No, mi sembra che si sta mordendo No, si puliscono la vicenda Si puliscono Si stavano ammazzando No, si puliscono Vieni che lei somiglia a Banni Guardala Guardala, quella più piccola che sembra a Banni Lucia! Non c'è lei, che lei pulisce lui E poi non c'è lei Salutare, salutare, salutate Salutate Andoli Guardali, infine, Diana E poi le resta escono e poi rientrano da soli La signora che sono C'è l'influenzina che stannutisce Ha salutito Ora so, ma ci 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 Guarda, ci si leccano Ci leccano Ci leccano per pulirsi Dammi un po' di luce Grazie, via via Bravi, tornate a dormire Ciao Adio Sto uscendo un cucciolo Sto uscendo un cucciolo Guardi Che c'è di nascosto No Ma solo, guardalo lì Che rattone nella gabbietta Ciao No, stavo uscendo prima Guardalo Guardalo Non c'è voglia Dai su, scendi E dai Sono due Sono tre, tutti e tre Sempre a queste ora Fanno una passeggiata Lascia la stare Vabbè, fallo uscire Magari ci muozi No, ci giro tutto No, c'è giro tutto No, pia Ciao Ciao, panni Avvicinacelo pure Chi c'è lì? Sì, si fa Oh Oh Guarda qua lì dentro Tutto è bacione Se ti sposti Sopella vedo cosa sto riprendendo Guardali che tenere Guarda qua È lì piccolino Ciao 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 Guardalo Sì, non è andato venendo Guardalo Io lo sarebo, io lo sarebo Ah, che carino Adesso c'è l'altro Intanto non toccarlo Perché si lascia l'odore E questo non mangia Che bello Tu puoi spostarlo un attimo Guarda come si sdrava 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 Ma che pollo sta uscendo Ah, esce Non è Non è Molto sapiente Sto qua C'è paura di uscire Sto lì C'hanno ventici giorni Guarda l'altro lì Piccoletto Dai Non avere paura Anche il tuo fratellino è sceso Adesso esce Poi rientra dentro Adesso è quella colina Che ha Sembra il caglio Lì Guarda Sto uscendo Non si lancia Guardalo Fiondati Fiondati l'altro Questa usce anche l'altro Dai su Dove esce Vieni che fa un po' di luce Che non ci vedo Ma vedi di cosa Guarda Vieni che fa Non vi lo spiorano Dov'è l'ultimo Sto uscendo anche l'altro Guarda che arriva adesso Questa che sono tutti bianchi Ma mamma L'hai visto dentro Ma mamma Vuoi farmi un po' di luce Vieni Qua giardina Ecco E' lì brava L'altro E' l'altro Stava dormendo Guarda Si allungano tutti Eccolo l'interzo Guardalo Eccolo che arriva Ciao Eccolo bannuccio Ma Vai l'interno Mi raccomando La vita Dove è l'interno Questa La collina Quanto Quanti sono Quando esce l'ultimo Guardalo Non è molto sapiente Sto qua E non si rida E non si rida Ci sono i suoi fratelli E lui non c'ha voglia Salutato Ciao Guardalo questo qui Che piccolino Si puliscono Si puliscono Si spulgono Fai un po' di luce Patata Guarda Guarda che zampini piccoli Ma come si sdraia Sdraiato Sai che era un borcello Riuscito era un borcello Già Guarda che saliva anche il bannino Guarda qui Eccola Eccola lì Eccola lì Eccola la terza che è saltata Che c'è qui Questo sembra Tuffola 2 Guarda Quella è un altro Tuffola 2 Quella è i banni Metti i capelli Ma chi è i capelli Oh Ciao Guardi che è lo stesso Desegno di un banni Ma che è tutta chiara Ma che c'è qui Eccola Si mettono vicini Eccola vicini Non la toccare Sennò se lo mangia Dalla qua a toccare Da domani li posso toccare? No Quando loro mangiano da soli E domani non ti ho da soli No Ciao piccoli Guarda andremo a banni Ci fa così con il muro Prima li metto dentro con la palettina Perché lei da sola non è capace E poi poi lei li controlla Ci fa così con il muro E gli dice non uscite più Ehi Guarda adesso li ti per guardare Guarda qui c'è il mio posto E qui ci piscio io Ahahahah Io qua che piscio qui Che schifo stanno pisciando veramente No davvero ho fatto No vedi hanno fatto la pipì Guarda Ma sei sicuro? Sì Ma che sceglie Ahahah Stai detto Ma che sceglie Ahahah Ma che sceglie Ahahah Ma che sceglie Ahahah Ma vai l'attorni che li entrano dentro Nooo Non c'è l'attorni che li hanno pisciato Guarda qui dentro Guarda qui dentro Hai capito sono ci solo per pisciare Eh si Infatti volete che dove si fanno la pipì da soli Dai dentro Su Noo ci fanno da soli Dai dentro bravo Uno Due Bravo Nooo Dai vai No No Lui è lesterno No vai No No non le vogliare Lei vuole stare qui Lei deve andare perché c'è punza di pisci Ahahah Ma che guardi là che bella è là Ma no se non entra io la metto io Anzi no l'indirizzo No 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 ci va lei No no ci va lei Vai torna a cucciare piccolina Ma Sì Qua Mamma Non è abituata Vai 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 Visto No Di lì Di lì Prego fai entra così ancora Vai Dentro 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 Vai Dentro Dentro Vai Vai Dai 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 Vai T mundo Medic P town Durante Molitan